Come arbitri chi c'è? Moretti e Minotti. Perché Simonetti adesso? E commenti. Che cosa sta facendo? Luca! Signore e signori, buonasera e benvenuti a questa gara interna del campionato di A2. Questa sera si scontreranno qui al Pardini Sporting Center Rotellistica Camaiore e Hockey Prato. Stasera con me alla direzione tecnica qui di commento abbiamo Becchini Abramo ormai consolidato in postazione e una new entry Simonetti Alessio. Simonetti. Buonasera. Buonasera a tutti appassionati di hockey pista. Ok, allora adesso i ragazzi che sono rispettivamente dell'Under 15 e dell'Under 11 e 13 ci leggeranno i nomi delle squadre. Allora, Abramo, tu leggi la squadra di casa, vai. Per la formazione della Rotellistica Camaiore abbiamo con il numero 33 Marco Bandieri, con il numero 8 Emiliano Brunelli, con il numero 55 Alonso Moreno Bruno Eduardo, con il numero 71 Nicola Gimignani, con il numero 77 Giacomo Maremmani, con il numero 9 Nicola Mattugini, con il numero 57 Matteo Ninci, con il numero 21 Matteo Pardini, con il numero 7 Riccardo Bellè e con il numero 1 Luca Jacopi. Allenatore è Alberto Orlandi e il secondo è Elia Guidi. Ok, grazie Abram. Adesso Ale, leggi la formazione del Prato, vai. Per la formazione del Prato abbiamo con il numero 1 Alessandro Vespi, con il numero 5 Maurizio Baldesi, con il numero 4 Oscar Barbani, con il numero 6 Tommaso Benelli, con il numero 8 Lorenzo Mugnai, con il numero 21 Alberto Capuano, con il numero 3 Lorenzo Capuano, numero 99 Andrea Poli, numero 11 Andrea Santoro e numero 10 Francesco Vespi. Allenatore Loredano Vespi. Secondo allenatore Enrico Bernardini. Attendiamo ora la scesa in pista della squadra di casa, eccoli che stanno arrivando. Ragazzi, come la vedete la partita di questa sera? Questa sera è una partita bella, con il Prato che sta facendo un miglioramento insieme al Camaiore e quindi si vedrà Benissimo, come andrà a finire il risultato. grazie mille Abram, grazie. E Ale, cosa ne pensi di questa partita qua? Rispetto... per me vincerà il Camaiore. Bravissimo, bravissimo, questo è lo spirito. I nostri piccoli tifosi dell'Under 11, 13 e 15 e 13, sì, hanno già cominciato a far rullare i tamburi e farsi sentire per dare sostegno ai ragazzi della Rotellistica. Ricordiamo che anche questa sera avremo il Man of the Match offerto da Cesare Maremmani, i marmi più lisci e belli. Ricordiamo altresì che la punta di diamante della società rotellistica è il tutti in pista
dove ogni bambino e bambina può venire tranquillamente e provare i pattini forniti dalla società per un pomeriggio di divertimento 2 volte la settimana. Ecco il saluto. Capitano Emiliano Brunelli che carica i suoi ragazzi. Ora ci sarà il grido di battaglia. Ringrazio pubblicamente tutti gli amici che anche a fine delle partite mi hanno chiamato dicendomi i piccoli suggerimenti da porre in azione durante la telecronaca. Mi piace questo spirito costruttivo. E adesso buona partita a tutti. Il portiere del Prato si sta preparando, anche Bandieri pronto. Tanto in pista gli starting 5: Bandieri, Ninci, Bruno Alonso, Maremmani e Pardini. Pardini in questo momento. Il Prato conquista subito palla, Pardini scarica per Alonso e subito segna! (1-0) a 24:52. Alonso su assist di Pardini che come un falco ha preso un bellissimo anticipo. 1-0, 24:50. Bel foglio di Prato. Scusate. Il numero 4 Barbani, il numero 5 Baldesi. Pardini per Ninci, Alonso, Pardini, Ninci, giro palla a 3 nella parte alta. Ottimo palleggio rapido. Brutto passaggio, sperando che nella zona la palla si passa da stecca a stecca. Il passaggio a zona io personalmente non mi piace. Puoi anche alzare la testa. Sì. Puoi anche alzare la testa perché se lì non c'è nessuno. Chi l'ha presa ora? Ora l'ha presa il Prato. Sì, il Prato. E intanto attenzione, ancora 1-0, siamo a 23 minuti e 34 secondi. Gol di Alonso su assist di Pardini che ha preso un bellissimo anticipo. Pardini, attenzione, di nuovo assist mancato. Il Prato riprende la partita con il numero 11 Santoro, carica un tiro che non serve a niente. Il numero 3 Capuano. Numero 4 Barbani, presa palla, Pardini
che sfera va fuori dal campo. Fallo laterale. No. Alla battuta Pardini. Alonso scarica per Ninci. Ottimo tiro, il portiere non ha problemi a recuperare palla. Riparte il Prato, anticipo di Alonso, attenzione, 2 contro 1. Ah, peccato. Bellissimo assist con una mano di Alonso per Pardini. La battuta del Pardini stesso. Problema tecnico del portiere del Prato, Vespi. Alla battuta Maremmani. Pardini, Alonso. Maremmani tiene botta e perde palla a favore del Prato, che riparte col numero 11 Santoro. Scarica palla questi per il numero 4 Barbani. 5, numero 3 Capuano. Capuano chiede la distanza, scarica palla per il numero 5 Valdesi. Inci, Pardini, ancora Alonso, Maremmani palleggia, controlla, scarica dietro per Pardini. Pardini punta la porta cercando l'assist con Alonso. Passaggio, attenzione, Ninci da fuori. Fallo delle... No, a favore dell'Realistica. Alonso. Ottimo tiro di prima intenzione accompagnato di Pardini. Buona l'intenzione. Attenzione. Valdesi per il numero 4 Barbani. Ancora Valdesi, Capuano, Barbani, Valdesi con una mano sola, voleva provare il tiro di rovescio ma niente da fare. Recuperata palla da Alonso che riparte, scarica per Maremmani, questi per Pardini. Ninci chiama il movimento con Alonso, attenzione, i due non si intendono, Alonso, Maremmani. Stasera con i passaggi abbiamo già cominciato male, 2 o 3 passaggi non proprio precisi. Tanto Ninci per Alonso, finta, attenzione, e prova a tirare sul primo palo. Ottima intuizione, è ripartito il Prato, finta di tiro del Barbani e non va a buon fine. Pardini,
Maremmani. Alonso, bellissimo tiro, bellissimo tiro di Alonso. E bellissima anche azione. Eh sì, bello bello. (2-0), 19 minuti e 21 secondi. Primo tempo. La partita ancora lunga. Capuano scarica dietro per il numero 4 Barbani per Baldesi. parte Baldesi. Baldesi, attenzione, palla deviata, scaricata di nuovo il numero 4 Barbani. Baldesi, non c'hanno i nomi dietro, si torna un po' difficile, dobbiamo guardare sul foglio, scusate, non hanno i nomi dietro. Capuano al tiro, palla recuperata da Pardini che prova a lanciare Maremmani, ma viene la palla recuperata da Capuano che prova a servire il numero 11 Santoro, ma attenzione, Barbani, tanto Capuano. Tanto Maremmani e Pardini si scambiano palla. Alonso, solito movimento nella propria tre quarti della rotellistica. Alonso entra fra le due stecche e arbitro fischia punizione a favore della rotellistica. 17 minuti e 54 alla fine del primo tempo, risultato di 2-0. Doppietta al momento di Alonso. Maremmani, Minci, due si scambiano palla, Maremmani cerca il sostegno, bellissimo assist di Alonso. Bellissima palla recuperata da Maremmani. Maremmani non vede opportunità di scaricare palla e ricominciamo con Alonso. Minci, Pardini, Maremmani, un giro a 3 largo. Minci si è allungato un po' troppo la palla. Pardini tira ma trova sulla linea di tiro il numero 4 Barbani. Ora trova, attenzione, Alonso al tiro, suggerito anche dalla panchina a mio parere evidentemente per sfruttare il rimbalzo. Intanto esce Alonso, entra Mattugini. 16 minuti e 39. Capuano prova un tiro di rovescio accompagnato da rasoterra, ma poca roba. Intanto giro palla a 3 fra Mattugini, Ninci, Maremmani. Punizione a favore del Prato. Capuano, bomba di Capuano. Intervento di Bandieri senza problemi. Prato, il numero 11 Santoro. Attenzione, Capuano, recuperata palla. Persa da Baldesi, scusate, no, Barbani. Ora il Baldesi che recupera palla, di nuovo per Baldesi. Capuano si gira, ottima girata
di Capuano, la palla recuperata da Mattugini. Maremmani, Pardini, palleggia dietro porta per cercare la soluzione dell'assist. Ninci, finta, attaccato da Baldesi. Maremmani, finta, tira accompagnato e eccolo lì, deviazione vincente di Mattugini a 15 minuti e 05, 3-0. Bellissimo l'assist addirittura. Tira accompagnate, deviazione. Sì, bello bello. Che ne fai di questo gol? Bellissimo. Gran gol. Segna Contino. Ci metto 2x. abbiamo qualche notizia. Qualche notizia qualche notizia è la 1 che c'è Giovinazzo e Valdagno, 1-0 per Valdagno, poi Sandrigo e Brianzi 1-0 per Sandrigo, poi Grosseto e Sarzana 0-0 iniziata ora. Ecco, è ripartita intanto, scusa Abramo, che se abbiamo ripartito, eccolo lì. Intanto il numero 21 del Prato, Capuano, l'altro Capuano, due Capuano in pista, Capuano, Alberto e Lorenzo. Tanto bombissima del numero 5 Baldesi che fredda Bandieri nel 7, 3-1, 14 e 38. Beh, è bello anche scatto, bellissimo scatto. Baldesi assist da solo. Alla battuta Mattugini. Maremmani trova il muro del Prato, Capuano, Ninci, Capuano recupera palla, ripartono fratelli Capuano, attenzione, tiro di rovescio, Capuano a terra, punizione a favore della rotellistica. Attenzione, Maremmani controlla la situazione. Intanto è entrato il vice capitano numero 6 Benelli, controlla palla, attenzione, questa la scarica per Capuano, tiro pericolosissimo, poteva essere sbucciata, palla recuperata, attenzione di nuovo dal numero 6 Benelli, ma palla sopra la traversa. Mattugini chiede più calma ai suoi. Ninci, Mattugini, il raddoppio di marcatura il Prato, è ripartito Baldesi, perde palla a favore di Maremmani, controlla palla, scarica dietro per Ninci, scarica per Alonso per Ninci, giro palla a 3 da fermo, attenzione, palla che filtrava a favore di Alonso, questi per Ninci, giro palla a 3, il Prato che si è messo a zona,
e Baldesi devia, recuperata palla da Mattugini. Attenzione, palla di nuovo recuperata, eccolo lì. Grande assist di Alonso. Mattugini fa volare alta la palla sopra la traversa. Nel frattempo è uscito mare in mano, è entrato il giovane Gemignani. Col numero 71. Risultato 3-1 a favore della Rotellistica. Ricordiamo i gol, doppietta di Alonso e Mattugini e per il Prato di Baldesi. Vediamo se Gemignani stasera potrà dare spazio al suo estro e alla sua tecnica. Non gli manca nulla a questo ragazzo qua. Ottimo intervento difensivo su Baldesi, palla recuperata grazie a Gemignani, Alonso che scarica dietro per Ninci. Gemignani, Ninci, Alonso, finta di tiro, scarica dietro di prima e perde palla. Gemignani bisticcia un po' con la palla e Capuano alla meglio, invece Gemignani scarica dietro per Ninci. Attenzione, attenzione, Ninci tocca la palla per Alonso che riparte da solo contro tutti. Gemignani, il falchetto, ci prova giustamente, aveva visto l'opportunità. Ninci, attenzione, la contromanovra strategica del rombo contro quadrato, tiro centrale, palla recuperata da Baldesi, casca, perde palla a favore della Rotellistica, ripartita con Alonso per Ninci, questi per Gemignani. Bel movimento in papera di Gemignani. Alonso, c'è dalla panchina Alberto Orlandi che chiama il movimento colpo, passaggio su passaggio. Capuano palleggia e bisticcia un po' anche lui con la palla e Gemignani perde palla a favore di Capuano. Attenzione, sbuccia Capuano, Alberto, la palla la recupera Mattugini che riparte a gran velocità, voleva tentare la sortita sotto porta. Mattugini per Gemignani, Gemignani di nuovo, i due si scambiano la palla. Ninci, Alonso, finta, bella finta. È raro vedere le finte ultimamente. Attenzione, Capuano, Lorenzo per il fratello Alberto, attenzione, prova il tiro poco efficace ma recupera palla di nuovo Capuano per il fratello Lorenzo, questi per Baldesi. Attenzione, carambola la palla in area riconquistata dal
Sbuccia di nuovo Baldesi, ma la palla rimane sul prato. Palla adesso sulla stecca, era di Benelli. Adesso di nuovo per il numero 5 Baldesi. Lotta con Gemignani che ha la meglio a favore di Ninci. Ninci per Alonso, attenzione, bel tiro e sfrutta il rimbalzo giustamente. Attenzione, Ninci scarica dietro per Mattugini che chiama la calma. Il Prato si rimette di nuovo a zona. Attenzione, tiro, bellissimo movimento rapido di stecca di Alonso che prova a prendere di sorpresa il portiere. Intanto la rotellistica ha un po' di difficoltà con questa zona, carica troppo Capuano, palla recuperata dalla rotellistica. Attenzione, sbucciano in due del Prato, la palla recuperata da Capuano, questi per Baldesi. Benelli di nuovo, Ninci, contrattacco, attenzione, tanto esce Ninci, entra Maremmani. Siamo a 7 minuti e 30 alla fine del primo tempo, risultato di 3-1. Ricordiamo che il man of the match era offerto da Cesare Maremmani, i marmi più belli e lisci. 4 falli di squadra del Prato contro 2 della rotellistica. Alonso cambio di direzione, Maremmani tira, palla stoppata dal vice capitano, palla recuperata dallo stesso Alonso, scarica dietro per Gemignani, bel movimento in triangolazione che era per Alonso che poteva andare a una bella conclusione di prima. Maremmani controlla, finta, di nuovo la zona del Prato che mette un po' in difficoltà la squadra di casa. Ottimo, alza e schiaccia, buono, riparte il Prato con Capuano, attenzione, palla che carambola raso terra ma Bandieri, bella finta, attenzione, brutto fallo blu. Sì, insomma l'ha visto. Benelli, vice capitano, prende cartellino blu, punizione di prima. Alla battuta andrà Maremmani. Vespi si prepara a ricevere l'attacco frontale di Maremmani. Che minuto siamo? A 6 minuti e 12, sì. Risultato di 3-1, attenzione, guerra psicologica, vedi, con calma, portiere che può fare, e vediamo cosa farà Maremmani, o giochino o tiro. Per me come te contro l'SPV la tira, una bomba sotto la traversa. Attenzione, bravo Alessio, avevi indovinato, ha tirato una bomba, e nel frattempo è entrato il capitano Brunelli. Attenzione, bellissimo assist di Brunelli per Gemignani, i due si scambiano la palla, controllo di nuovo, fanno girare la palla, Gemignani forse non si aspettava, bella sortita di Mattugini, non si aspettava il passaggio,
la stecca sempre in terra, vedi? Neanche alzata in terra. Palla sopra le nuvole, palla recuperata da Baldesi, attacco in raddoppio di marcatura, chiuso da 3 giocatori della rotellistica. Capuano, Lorenzo per il fratello Baldesi, attenzione, raso terra di Baldesi, ottima azione del Prato che accorcia le distanze. Accorcia le distanze Baldesi. Baldesi. Con un tiro accompagnato, raso terra e Sì. inganna purtroppo Bandieri. Vai. Allora, dai, abbiamo 20 secondi per dare qualche aggiornamento. Sì. Allora, vediamo un po'. In Serie A1 c'è Giovinazzo e Valdagno 1 pari. Breganze e Sandrigo 3-0 per Sandrigo e 1-1 per Sarzana Grosseto. Invece nel girone B del campionato di Tosco Ligure di zona 4 e poi zona 5 abbiamo. Perfetto, è ripartito. 5 minuti alla fine del primo tempo, risultato di 3-2. Accorcia le distanze Valdesi, attenzione. Prova Mattugini, un tiro un po' troppo debole, però era buona, l'azione era molto buona. Palla recuperata da Capuano, persa a favore di Maremmani. Attenzione, Maremmani prova a cercare un varco, scarica alto per Brunelli, qui Gemignani, i 3 si scambiano la palla, un giro palla a 3, Gemignani, Brunelli, Maremmani, attenzione, stoppa in malo modo Gemignani ma la recupera a favore di Brunelli. Nuovi 2 si scambiano la palla, questi Brunelli per Maremmani. Attenzione, finito il tempo, rientra a piene forze il Prato. È entrato il numero 8 Mugnai. È rientrato Alonso, è uscito Gemignani. 4 minuti e 04 alla fine del primo tempo. Ricordiamo il man of the match offerto da Maremmani Cesare, i marmi più lisci e belli. Intanto Baldesi chiama il movimento, giro palla a 3 con Capuano, con suo fratello Umberto. Baldesi, intanto il numero 8 del Prato Mugnai è uscito da davanti alla porta. Attenzione Baldesi, l'autore del gol attenzione Maremmani per Alonso, chiuso da 3 giocatori del Prato. Gran botta di Alonso, colpisce il palo, esatto. Intanto la palla è recuperata da Capuano. Lorenzo scarica dietro, prova a scaricare dietro ma è coperto. Baldesi recupera Brunelli per Alonso parte, Maremmani per Alonso per Mattugini per Alonso, un'altra volta Alonso per Maremmani ragiona, Mattugini recupera il Prato, però recupera ancora il Camaiore. Brunelli e tiro, riparte il Prato, da solo Capuano, attenzione Capuano
attenzione, pericolosissima, 2 minuti e 18 alla fine del primo tempo, contrattacco del Prato con Capuano Alberto che era solo come una spia davanti porta e fortunatamente non va a segno. Ale, La dà per Maremmani. Alonso. La scarica per Brunelli. Prova il tiro ma non ce la fa. Poi la dà Capuano. per Ora- Capuano che tira al niente. Quindi va a Maremmani. La dà per Matugini. Maremmani di nuovo. La intercetta il Prato. Capuano e Baldesi. Ma Bruno tira. E riparte il Prato con Baldesi e Capuano, attenzione, pericolosissimo, tira accompagnato. Maremmani riparte sul contropiede 3 contro 2. Si gira, la da dietro per Bruno, per Alonso. Tira. Trova Baldesi sulla linea di tiro, parte Baldesi, attenzione. Poteva starci, attenzione, Capuano parapiglia in area tra il numero Recupera. tra Brunelli e Mugnai. Di nuovo un Prato super arrembaggio con Capuano che perde palla 3 contro 2. Attenzione, Come prima. Non si gira ma tira e la tira fuori. La dà per Brunelli. 18 secondi alla fine del primo tempo. Per Bruno. Poi per Brunelli. Matugini. Brunelli. Alonso. La dà in mezzo. Matugini tira. Gol di Matugini a 4 secondi dalla fine. Oh. 4 secondi alla fine, parte Capuano, scarica dietro per Baldesi, attenzione, prova il tiro e finisce il primo tempo. Ricordiamo che sì, Capuano Alberto e Capuano Lorenzo. Ricordiamo che alla fine della partita verrà nominato il Man of the Match offerto da Cesare Maremmani, i marmi più belli e lisci. Ci rivediamo nel secondo tempo. Anzi, diciamo un po' un commento tecnico, ragazzi. Andiamo, vediamo. Come l'avete visto? Oh, abbiamo anche Ryan, il portiere, eh? Sì. Giusto? Sì. Brian, saluta. È in silenzio stampa. Ciao. Ragazzi, dai, ritorniamo al nostro lavoro. Allora, commento tecnico. In altri campi. No, commento tecnico, poi dopo diamo i risultati degli altri campi. Commento dai. tecnico. Allora, questo primo tempo è stato un pochino tirato nel pezzetto. Veramente prima ha iniziato un po' a essere meglio. Poi è arrivato un pezzettino che ha iniziato a essere un pochino difficile con con 2 gol di Baldesi, uno con tiro battuto in rovescio e uno con tiro accompagnato. Però arriva il raddoppio di Mattugini che fa il 4-2 e il primo tempo finisce sui risultati 4-2. Ok, grazie mille e ci rivediamo nel secondo tempo.
Signore e signori, eccoci di nuovo, ma stasera abbiamo una piacevolissima sorpresa. È rientrato dagli Stati Uniti un nostro ex atleta, anche il mio ex atleta, Simone Fortuna, con sua moglie. Simo, piccolo, venite qua. No, tutti e due. Ciao. Simone, vieni qua nella postazione di... Vi faccio allora, Simone Fortuna, mio ex atleta, bentornato. Grazie mille Alessandro. Come Tutto va? bene? Tutto a Io posto? tutto bene, tutto benissimo. Ora siamo qui con i ragazzi e va anche meglio, molto meglio. Come li vedi i ragazzi stasera? I nostri stasera dobbiamo girare un pochino di più, essere un pochino più decisi, ma ce la possiamo fare. No, ce la faremo sicuramente. Sì. Io ci credo in questa squadra, ci credo tantissimo, è veramente un bel gruppo e sono forti. Benissimo. Vai, grazie mille, buona partita. Anche a voi. Tanto ripartiamo con Pardini che tira un proiettile nel 7 ma non impensierisce Vespi. Di nuovo a zona il Prato, Minci per Maremmani, Alonso, questi per il nuovo Maremmani, Minci, attenzione, ripartenza del Prato con Barbani. Capuano, attenzione, finta di tiro, Baldesi, il numero 4, scarica per Capuano, Baldesi, attenzione, scarica dietro, Capuano, Maremmani, scarica per Alonso, Maremmani per Minci, scambiano due con Pardini, scarica dietro per Alonso e bellissimo tiro di Pardini che infila la palla sotto la traversa alle spalle. L'assist finalmente ha segnato anche lui. Oh, esatto. Sul respinta. Siamo a 23 minuti e 26 alla fine della partita, risultato di 5-2, tiro di Capuano, palla recuperata da Pardini, Pardini per Minci, Pardini, due si scambiano palla, giro palla a 3 con Maremmani, attenzione, questi passaggi poco precisi. Ottimo inserimento di Alonso che riconquista palla dopo la sortita contro il portiere. Pardini, Minci, portiere Vespi devia la palla sopra la traversa, recuperata la palla da Capuano. Prova a scaricare per Baldesi ma la palla è recuperata dalla rotellistica Maremmani e questi Alonso per Minci. Minci per Maremmani, Maremmani controlla, scarica palla e tiro fuori porta proprio. La palla recuperata da Maremmani, attaccata da Capuano ma di nuovo attenzione, scontro fisico, Baldesi, Alonso, Barbani recupera palla per Capuano, Capuano finta il tiro e scarica palla per Barbani. Alonso, Maremmani, Minci attaccato da Capuano,
attenzione, tiro accompagnato di Maremmani, Pardini prova a deviarla in porta, palla di nuovo sulla stecca della rotellistica, palla intercettata da Barbani, contropiede del Prato, chiude, chiede il fallo, attenzione, ottima parata di Vespi che non si fa sorprendere, palla recuperata dal Prato con Capuano, Baldesi, Capuano di nuovo, attenzione, ottima, bella azione del Prato che accorcia le distanze con Capuano, assist di Barbani. Bella situazione tattica, sei alta, sei bassa. Mm? 21:05, risultato di 5-3 a favore della rotellistica. Di nuovo passaggio sbagliato, palla 1 contro 1 di Barbani, alza e schiaccia, bellissimo gesto tecnico di Barbani che non altrettanto parata speciale di Bandieri, palla recuperata da un guerriero, attenzione, brutta caduta che si potevano fare il male entrambi, sia Baldesi che Alonso, palla in questo momento sulla stecca del Prato con Capuano, Capuano per Barbani, Barbani per Baldesi, Baldesi guarda, tiro fuori, palla deviata da Ninci, è un Prato pericoloso, finta, si gira, Capuano prova a scaricare per il fratello Alberto, la palla è conquistata dalla rotellistica con Maremmani, Ninci, questi di prima Pardini, di nuovo a Ninci, Pardini, Alonso, attenzione, palla recuperata dal Prato con Barbani, controlla la palla con una mano sola e punizione, fallo, subito il Prato alla battuta con il numero 3 Capuano e Lorenzo, chiede distanza e il fratello Alberto che si posiziona davanti al portiere, attenzione, tiro di Barbani che poteva essere anche deviato da Capuano, attenzione, bella palla filtrante, palla si lamentano i giocatori della rotellistica, Ninci, Pardini, passaggio di prima per Maremmani, Ninci di nuovo, i due si passano palla, bella finta, bel passaggio, attenzione, bel tiro e deviazione, Alonso su tiro assist di Pardini, risultato di 6-3. Capuano al fratello Lorenzo per Barbani, Barbani controlla palla, attenzione, qui ci poteva stare il fallo, l'arbitro non la vede, palla a favore del Prato, Capuano per Baldesi, attenzione, perde palla a favore di Ninci, Ninci controlla palla e si la dà per Alonso, Ninci, Maremmani, Ninci di seconda per Alonso, attenzione, buona l'intenzione di Maremmani, illusione ottica signore e signori, illusione ottica, palla a 2, Bruno per Ninci, palla sopra la traversa, 18:48, risultato di 6-3 per la rotellistica.
5 falli di squadra per il Prato e 4 per la Rotellistica. Palla intanto recuperata da Pardini. Rotellistica che ha chiesto il time out. Intanto attenzione, l'arbitro non ravvede situazione di palla alta. Intanto la Rotellistica continua il suo movimento che finora ha permesso di portare a segno 2 gol. Ottimo movimento di Maremmani e ancora con questo tiro assi davanti Alonso che si pone come un falco. Tanto Capuano al tiro, ottima uscita di Bandieri, perfetto. Pardini finta, Pardini non ha problemi a mantenere possesso di palla, scarica per Ninci. Ancora illusione ottica, ragazzi, illusione ottica. Tiro fuori, Pardini cerca di riconquistare palla, Valdesi in transizione, scarica per Capuano, palleggia, scarica di nuovo per Valdesi, perde palla a favore della Rotellistica con Ninci. Maremmani, attenzione, litiga un po' con la palla Ninci. Alonso per Maremmani, Pardini, lui si scambia la palla, ottimo movimento, attenzione, eccolo lì, buono, ottima situazione della Rotellistica che alza e schiaccia di un Alonso appresso nella schiena. Attenzione, c'era Barbani liberissimo che se riusciva a far filtrare la palla Valdesi era un guaio. Capuano per il fratello Lorenzo, palla filtrante, era solo Maremmani, 1 contro 1, attenzione, Maremmani 1 contro 1, niente da fare, la palla non passa, occasione sprecata da Maremmani ai 15 minuti e 50. Attenzione, di nuovo assist aereo di Maremmani per Mattugini che nel frattempo è entrato. Niente da fare. Barbani, inversione per Baldesi, finta di tiro, scarica dietro per Capuano, carica il tiro, attenzione, ottimo miracolo di Bandieri. Si va anche a complimentare lo stesso Capuano Alberto per il gesto tecnico di Bandieri. Aggiornamento dalle piste. Allora, abbiamo 40 secondi neanche, veloce. Finisce la partita, Giovinazzo e Valdagno, 2-1 per Valdagno, 3-1 Sandrigo e Breganze, 4-1 per Grosseto e Sarzana. Invece nel girone B del campionato di Serie A2 c'è 3-1 per Matera e Castiglione, 5-6 Follonica e Salerno, Pumas e Sarzana 3-1, CGC e Forte dei Marmi 2-1. Perfetto, grazie mille. Siamo stati perfetti. Guarda. Bravi ragazzi. E intanto Alessio mangia una patatina. Grazie per avercela offerta. Sponsor by? No, è lo sponsor by che stasera è man of the match
è sponsored by Maremmani Cesare, i marmi più lisci e belli. Tanto è ripartita il match, è entrato il giovane Gemignani al posto di Maremmane. Pardini, Mattugini, attenzione, poteva starci, attenzione, appena entrato a 14:30 Gemignani, espulsione temporanea, punizione di prima per il Prato. Alla battuta il numero 5 Baldesi. Attenzione, seguiamo questo momento. Baldesi, bel movimento di stecca che fredda alla destra del portiere di Bandieri. A 14:25, risultato 6-4. Nel frattempo anche il vice capitano Benelli, per ottimo tiro di Brunelli e attenzione, con deviazione aerea di Mattugini. Non sappiamo se questa azione era buona o meno. Attenzione, un po' di critica dalla panchina. Warning per la panchina del Prato. Il risultato è 7-4, gol di Mattugini. Alla battuta il numero 11 Santoro, questi per Barbani. Attenzione, sbuccia, attenzione, il Prato pericolosissimo 2 volte. Emiliano Brunelli, capitano, scarica la palla per Mattugini, questi per Ninci. Ninci per Mattugini per Brunelli. In copertura alta il numero 6 Benelli, che segue colpo. Attenzione, scarica la palla per Pardini. Fiammata di Pardini, la palla viene recuperata dal numero 4 Barbani. Controlla di nuovo, entra dentro, attenzione, prova l'alza e schiaccia, non niente da fare. Baldesi poteva prendere il rimbalzo, tanto Ninci, attenzione, bella giocata, peccato di Mattugini. Baldesi, attenzione, numero 4 Barbani, poteva essere molto bello il tiro, viene schiacciato alla balaustra da Pardini. Tiro di rovescio di Brunelli. Attenzione, Baldesi interviene in maniera molto energica, Mattugini sulla palla per far riprendere fiato ai suoi compagni. Barbani.
Barbani di nuovo, controlla palla. Barbani chiede il fallo, scarica la palla, Mattucini per Brunelli. Benelli controlla Mattucini. Attenzione, Santoro controlla, viene con Brunelli, Valdesi. Tanto Pardini scarica la palla per Ninci, inversione velocissima di Ninci. Attenzione, ottima l'azione di Ninci, palla recuperata dal numero 6 Benelli, questi per Valdesi. Perde palla a favore di Pardini, 2 contro 2, attenzione, ottimo tiro, assist di Pardini e gol di Brunelli. 11 minuti e 20 alla fine del secondo tempo e partita rotellistica in vantaggio 8-4. Time out adesso chiesto dal Prato. Rientra Gemignani. È uscito Ninci. Tanto il tifo mascherato dei ragazzi dalla Under 11 all'Under 15 per passare all'Under 13 Under 15. Un tifo bello, colorato, giovane, in clima di carnevale quale ci troviamo in questo periodo. Santoro, Capuano intanto è entrato, Valdesi, tallonato da Gemignani che scivola, Santoro palleggia palla, scarica la palla per Valdesi, finta il tiro, scarica la palla per Capuano, palleggia palla, scarica palla per Benelli ma viene intercettata da Mattucini che riparte di corsa e scarica palla per Gemignani. Attenzione, chiuso in 3 Mattucini, Benelli riparte, finta e niente, coperto dallo stesso muro della rotellistica. Benelli recupera palla, Santoro, Valdesi finta, entra, recuperata palla, Gemignani, peccato che sbuccia il passaggio, forse un po' troppo fretta il giovane Gemignani. Perde palla a favore del Prato con Capuano, Benelli scivola per terra, attenzione, peccato, bell'assist, non chiude altrettanto bene Mattucini, poteva essere un gran gol, altrettanto bellissimo assist. Palla ripartita con Prato, attenzione, Valdesi cerca assist per Santoro, ma la palla è recuperata dalla rotellistica con Alonso, tiro in diagonale, palla, Vespi non viene impensierito, esce Valdesi, è entrato il numero 8 Mugnai, perde palla Capuano a favore di Alonso, Brunelli, Benelli casca, la palla ancora in possesso della rotellistica, scarica dietro per Mattucini, Mattucini per Brunelli, Brunelli, Mattucini, Alonso, finta, prova a entrare fra le stecche di Capuano e Benelli, ma la palla recuperata da Brunelli che poi la perde, sotto gamba di Capuano, 2 contro 2, tiro e palla recuperata da Mattucini, riparte il contropiede della rotellistica, 2 contro 2, prova la giocata, forse magari andava giocata in un altro modo lì.
Brunelli per Bruno, Gemignani, Brunelli, Mattugini. Scusate, bevo un po' d'acqua perché continua un secondo te che ho la gola iper secca e la lingua felpata. Alonso si gira, ragiona. Alonso riparte, la passa a Brunelli per ragiona, tiro accompagnato, deviazione ma però para Vespi, riparte l'11, riparte il Prato con il numero 11 Andrea Santoro. Fallo per il Camaiore. Ma là tutti i 10 prendono a scuola, cioè Tito ragionano. Cioè, ma quanto ragionano? Grazie mille. Brian, vuoi dire qualcosa? Niente, silenzio stampa. In realtà è Ryan, non Brian. Bravo. Mi correggono giustamente. Intanto Mattugini. Alonso ragiona. Mattugini ragiona, non sa che fare. Gira Bruno, la passa a Bruno per Gimignani. Tiro, para Vespiti, sbuccia. Alonso, riparte Prato con Santoro. Ragiona. Santoro, Capuano riparte con Nicola, però sbuccia Mattugini. Recupera il Prato con Mugnai. Capuano Alberto per cerca i dribbli però non ci riesce. Recupera però il Camaiore con Mattugini, ragiona, lamentele del Camaiore. Riparte il Prato con Santoro, però toglie la pallina Gimignani, recupera Mattugini per Alonso, riparte l'argentino, fallo per il Prato. Time out chiesto dalla panchina della rotellistica. Esce Mattugini, entra Riccardo Bellè col numero 7. 8-4. Aggiornamento dalle piste, abbiamo 30 secondi neanche. Sì. Allora, 4 in A1 c'è 4-2 per Sandrigo e Briganze, 5-1 Sarzana Grosseto. Nel girone B del campionato di Serie A2 c'è 4-1 Sarzana Pumas, 5-2 Forte CGC. In Serie A2 del girone A c'è Tiene Novara 7-4, Seregno Modena 1 pari, Montecchio Precalcino e Briganze 6-2, Roller Bassano e Scandiano 3-2. Grazie mille, bravo. Adesso Bellè si è piazzato davanti alla porta, tiro di Alonso. Bellè, attenzione, palla recuperata da Bruno, attenzione, carica il tiro e Vespi non si fa trovare impreparato, palla deviata. Baldesi controlla l'argentino, sbuccia di nuovo la palla Gemignani a favore del Prato con Santoro. Capuano scarica dietro per Baldesi, carica il tiro, attenzione, era buono ma Brunelli recupera palla, 2 contro 3,
in raddoppio di marcatura il Prato. Bellè recupera palla per Gemignani, Gemignani per Alonso, controlla pallina, tiro, trova Santoro, Santoro tira accompagnato, bellissimo, doppia parata di Bandieri. Tanto la palla recuperata inizialmente dal Prato, persa da Santoro e poi recuperata da Brunelli, questi per Alonso. Chiama il movimento Gemignani per Bruno Alonso, attenzione, Bellè, finta di Bruno Alonso, tallonato da Capuano Lorenzo. L'argentino ancora controlla la pallina in due, steccata su steccata questo ragazzo, mamma mia. Punizione a favore della Rotellistica. 4 minuti e 46 secondi alla fine della partita, risultato di 8-4 a favore della Rotellistica. Palla in questo momento in possesso della Rotellistica con Bellè, Alonso, Brunelli, ricordiamo il man of the match offerto da Cesare Mani in Mani, i marmi più belli e lisci. Alla fine della partita ci verrà comunicato dalla giuria tecnica. Tiro di Capuano, deviata la palla, recuperata da Brunelli, si ferma, scarica dietro per Bruno Alonso, questi per Gemignani, Gemignani controlla pallina, attenzione, si gira dal controllo, bella finta di corpo dell'argentino, subito dietro, palla recuperata da Gemignani, questi per San Juan, argentino di San Juan, e anche giocatore in Argentina di Lomas, e poi è stato anche in Portogallo, ha giocato nel Oeiras, l'anno scorso era a Sarzana e quest'anno è al Camaiore. Grazie Abramo. Attenzione, un Prato, attenzione, che miracolo che ha fatto, miracolo di Bandieri. Palla a 2, Santoro contro Alonso, palla conquistata dalla Rotellistica per Brunelli, di nuovo ad Alonso, si fa scudo Alonso di Brunelli, scarica dietro la pallina per Brunelli, questi di nuovo per Bruno Alonso, inserimento di Bellè, attenzione, prova l'alza e schiaccia ma Santoro legge il movimento. Baldesi, contrattacco del Prato, si ferma dietro porta, scarica palla per Capuano Lorenzo, prova l'assist per il compagno Baldesi, ma la palla recuperata da Brunelli, palla, attenzione, bel movimento di Baldesi in 2 tocchi che arriva in porta. Santoro, attenzione, bell'intervento di Bandieri in crescendo, tiro di Mare in Mani, nel frattempo è entrato al posto di Bruno Alonso, dato Gemignani, controlla pallina dietro porta, questi per Bellè che prova a buttare pallina dentro con una mano sola, la palla recuperata da Ugnai e tiro dello stesso, e interviene, attenzione, bella ripartenza, 2 contro 1, occasione sprecata. 2 minuti e 10 secondi alla fine della partita, risultato di 8-4 a favore della Rotellistica, 9 falli di squadra della Rotellistica contro 5 del Prato, con Mare in Mani
Gemignani, tiro alto sopra la traversa, Brunelli scarica palla, tallonato da Baldesi, fallo di Baldesi su Gemignani ed è 10° fallo. per il Avevo detto bene prima, scusate, ho fatto un errore nel dire i falli di squadra. Alla battuta, al 10° fallo, Riccardo Bellè contro Vespi. Alessandro. Non gubo perché prima mi è andata male, ho detto Attenzione, niente da fare, anche questa punizione di prima non è andata a buon fine. Il preparatore fisico che incita la squadra, Palestini Nicola, dalla panchina. Tanto la palla ripartenza del Prato dalla propria metà campo. In questo momento Baldesi scarica dietro, bellissimo passaggio per Capuano, 2 tiri e 2 interventi di Bandieri, tanto contropiede, 3 contro 2, ora 3 contro 3. Maremmani, fiammata che finisce tra porta. Mugnai scarica la palla per Capuano, ottimo movimento in emergenza di Bandieri. Attenzione, 2 contro 0, Mugnai sbuccia gravemente la palla. Maremmani prova a scaricare la palla per Bellè. 35 secondi alla fine della partita, 8-4. Capuano, attenzione per il Santoro, assist aereo, punizione a favore della rotellistica. Ricordiamo il man of the match offerto da Maremmani Cesare, i marmi più belli e lisci. Abbiamo, attenzione, Capuano per Santoro, di nuovo interviene Bandieri. 17 secondi alla fine, Brunelli in possesso di palla, prova a entrare fra 2 stecche ma viene conquistata la palla da Capuano. Capuano carica il tiro, finta e scarica per Santoro, attenzione, da solo sotto porta, finisce questo match, vince rotellistica Camaiore Hockey Prato 8-4. A breve l'intervista e il man of the match, un attimo solo che vado a recuperare il dato dalla giuria. Mi è giunto il nome del man of the match di questa partita, verrà attribuito a Baldesi del Prato, offerto da Cesare Maremmani. I marmi più belli e lisci. Intanto vediamo i giocatori che vanno a salutare i ragazzi. La rotellistica, il consueto saluto ai tifosi e ai ragazzi. Benissimo, noi ci vediamo a centropista per le interviste. A dopo.